Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Eccoci nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplici al pianoforte. Oggi vediamo una canzone molto bella di Madama, di quest'anno di Sanremo, che è Voce. Bene, prima di procedere con il video, io vi ricordo di iscrivervi al canale se ancora non l'avete fatto e di attivare la campanella per ricevere le notifiche ogni volta che un video esce. Bene ragazzi, questa canzone si compone di tre accordi all'inizio, che sono Fa minore, quindi se dove ci sono i due tasti neri a sinistra abbiamo il Do, Do, Re, Mi, Fa, Fa, La bemolle, Do, forma il Fa minore, poi abbiamo il Do minore, andiamo avanti, questo è il Do, Mi bemolle, Sol, e poi avremo il La bemolle, quindi andando indietro troviamo Do, Si, La, questo è il La bemolle, Do, Mi bemolle, forma il La bemolle. E la canzone inizia così, c'è un intro prima, C'è il Fa minore e il Do minore, li riportiamo per due movimenti, mentre il La bemolle per quattro movimenti, è quasi sempre così nella canzone. E fa così. Mi ricordo di te Mi ricordo che le giri sulle giostre su di te Ho fatto un'altra canzone Mi ricordo a chi sono Questo è un altro rossetto sopra il labbro superiore Negli occhi delle serrate si stenderanno e io sparirò L'ultimo soffio di piatto sarà la voce ad essere L'unica cosa più viva di me Voglio che viva cent'anni da me Voglio rimanere in lei di con me Oh ma per sbarazzarmi di lei ma torna da me Bene, fino a qua ci sono sempre questi accordi Poi nel ritornello si aggiungeranno due nuovi accordi che sono Mi bemolle e Si bemolle Quindi il Mi bemolle prendiamolo qui Do, Re, Mi, Mi bemolle Sol, Si bemolle E poi il Si bemolle sta accanto al Doce del Si Si bemolle, Re, Fa Partiamo da prima Così lo colleghiamo Ma torna da me Dove sei finito amore? Come non ci sei più? E ti dico che mi manchi Se non ti dico cosa mi manca Adesso che non ci sono più Adesso che ridono di me Adesso che non ci sei più Non so se Ti ricordi di me Quanto è bello abbracciarmi Per sentirti un po' a casa Sarà bello abbracciarti Dirti mi sei mancata In un bosco di me Non c'è rumore, c'è sangue Non faccio da parte Tu sei la mia voce Ricorda di te Bene, come vedete alla fine c'è Fa minore e Do minore Che si alternano E poi la canzone ripete Ma gli accordi saranno sempre gli stessi Bene, come abbiamo visto anche questa era una canzone abbastanza semplice Da suonare al pianoforte Io vi lascio comunque il link su dove trovare il testo con gli accordi Poi altri due link per imparare gli accordi del pianoforte Ed in più la titeggiatura per entrambe le mani Se per caso voleste accompagnarvi anche utilizzando la mano sinistra C'è una puntata che parla di come poterlo fare E vi lascio il link anche di quella in descrizione Ciao ciao Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima